Ti piacerebbe essere protagonista su PescaSub TV? Inviaci i tuoi migliori video di pesca in apnea. Meglio se con una tua presentazione parlata prima di immergerti e un tuo commento a fine pescata. Oppure video di fai da te sulle attrezzature. Vai sul nostro sito, scarica la liberatoria e sarai trasmesso sul canale italiano della pesca subacquea.